Buonasera, di Wislawa Stimborska, Notorietà. Eccoci qui distesi, amanti nudi, belli per noi, ed è quanto basta, solo con foglie di palpebre vestiti siamo immersi nella notte vasta. Ma già sanno di noi, già sanno queste quattro mura, la stufa spenta, ombre sagaci sulle sedie stanno, e il tacere del tavolo è eloquente. E sanno i bicchieri perché sul fondo il tè non bevuto si raffredda. Swift ormai non può certo far conto che questa notte ci sia chi lo legga. E gli uccelli? Non illuderti per niente. Ieri li ho visti scrivere volando con ardire apertamente quel nome con cui ti sto chiamando. E gli alberi? Qual è il significato del loro incessante bisbigliare? Dici, solo il vento forse è informato. Ma di noi come ha potuto sapere? Dalla finestra è entrata una falena e con le sue piccole ali pelose atterra e decola di gran lena, fruscia sul nostro capo senza posa. Forse quell'insetto, più di noi dotato d'una vista acuta, vede meglio? Io non ho intuito né tu indovinato che i nostri cuori splendono nell'oscurità.